E ci siamo, freddissimo oggi qua, freddo, una roba vergognosissima, non so io. Invece di andare nella primavera, meglio che se è freddo e pioggia la gente è più contenta di stare a casa. Quindi stiamo a casa perché più stiamo a casa, ormai è una frase, come una roba vergognosissima, adesso più stiamo a casa, prima veniamo fuori. E allora oggi potrei fare una barzellettina che mi ha mandato un mio amico Biccio dalle Marche, che lui l'ha fatta anche, non so se l'ha fatta anche la Sai l'ultima, ed è questa qua. C'è praticamente sai, gli alpini, tutti gli alpini messi in riga, sai, tutti nudi, inverno, tutti nudi, fuori, tutti nudi, no? Arriva il generale, arriva il generale, sai, tutti nudi, fila davanti, fila dietro, arriva il generale, vede il primo, prende la rincorsa, pum, un sbaglione nella faccia, e lui, hai sentito dolore? Signor, no signor! Perché? Perché sono del quinto reggimento alpini e non ho paura e non ho dolore di niente. Bravo! Passa avanti un altro, prende la rincorsa, pum! Un'altra sbella, bam! Hai sentito dolore? Signor, no signore! Perché? Perché sono del quinto reggimento alpini e non ho paura di niente. Camminando, il generale vede uno con una roba sotto, una roba vergognosissima, una roba, prende la rincorsa con un calcio, puff! Hai sentito dolore? Signore, no signore, perché? Perché non era il mio, era di quello dietro. Questa. Allora, così, sempre con Berto, abbiamo anche il vicino che siamo tanto lontani. Allora, ricordandovi Casa Galax, une robe vergognosissime, siamo a mercoledì, qua non si sa più neanche che giorni siamo, mercoledì 24, 25, mercoledì 25, teniamo duro ancora, andiamo fuori da questa pandemia, porca puttana, une robe vergognosissime, Casa Galax, a domani. Berto, ciao, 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 signor Rossi.